ridere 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 incontrare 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 pensare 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 impostato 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 bellissimo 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 giallo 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 tirare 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 aspro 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 vedete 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 toccare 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 ridere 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 incontrare incontrare pensare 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 sapori tu classes Impostato Bellissimo Bellissimo Giallo Giallo Tirare Tirare Aspro Aspro Vedere Vedere Toccare Toccare Giacca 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 Parimento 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 Cucina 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 Orologio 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 Acqua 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 Orompere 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 Povero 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 Basso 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 Giacca Pagno Giacca Pagno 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 Cucina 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 Orologio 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 Acqua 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 Orompere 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 Pagno Iniziere Orologio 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 Il costo Il costo Cucina Orologio Il costo Q биoc Eю Il costo Y Il costo I basso pantaloni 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 zia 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 zio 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 gona zio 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 Passaggio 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 Tecquino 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 Pantaloni Pantaloni Zia Zio Zio Gonna Gonna Nuvoloso Nuvoloso Capire Capire Dado Dado Disegnare Disegnare Passaggio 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 Tecquino Tecquino Lento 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 Insegnare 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 Partire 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 Libro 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 tigre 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 uccidere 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 guarda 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 padre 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 pulito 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 lento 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 insegnare insegnare lezione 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 partire partire libro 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 tigre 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 uccidere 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 guarda guarda los uccidere xd xd pulito arretrato arretrato lavoro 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 porta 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 debole debole inviare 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 maiale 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 danza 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 fermare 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 parlare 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 arretrato arretrato lavoro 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 porta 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 troppo debole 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 inviare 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 solo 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 maiale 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 danza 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 fermare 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 parlare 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 topo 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 nero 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 Scarpe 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Piace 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 Forte Forte Brutto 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 Lieto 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 Forchetta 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 A buon mercato A buon mercato Topo Topo Nero Nero ScEP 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 forte brutto lieto forchetta forchetta a buon mercato a buon mercato squillare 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 inizio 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 guito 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 sognare bicicletta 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 pallavolo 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 finire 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 camicia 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 Quando. Aula. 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 Squillare. Squillare. Inizio. Inizio. Dito. Dito. Sognare. Sognare. Bicicletta. Bicicletta. Pallavolo. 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 Finire. Finire. Camicia. Camicia. Quando. Quando. Aula. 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 Hanatera. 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 Maiale. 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 Piatto. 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 Uso. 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 Viso. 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 Mangiare. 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 Pieno. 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 Spalla. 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 Hanadra. Hanadra. Maiale. Maiale. Piatto. Piatto. Veloce. Veloce. Uso. Uso. Animale. Animale. Viso. Viso. Mangiare. Mangiare. Pieno. Pieno. Spalla. Spalla. Tenere. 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 tenere costoso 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 lavaggio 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 mostrare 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 giovane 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 pollice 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 turno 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 freddo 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 rosso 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 tritare tritare tenere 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 costoso costoso lavaggio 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 giovane pollice pollice turno turno freddo freddo rosso rosso tritare tritare il petto il petto il petto il petto imparare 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 riposo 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 prima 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 adesso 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 riposo aprivo arrivo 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 cena scrivania bere bere fare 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 il petto il petto imparare riposo riposo prima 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 adesso adesso arrivo arrivo cena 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 scrivania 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 bere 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 fare marrone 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 trova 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 insegnante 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 infornare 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 nipote nipote formica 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 sandwich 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 manzo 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 contento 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 bella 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 marrone marrone io trova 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 insegnante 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 infornare infornare nipote formica formica sandwich manzo contento bella salato salato assente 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 sporco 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 viola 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 presente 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 su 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 mettere mettere vendere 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 gomito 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere chiamata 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 salato salato assente assente sporco sporco viola viola presente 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 mettere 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 vendere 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 gomito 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 sorriso sorridere sorriso sorridere chiamata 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 vecchio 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 colore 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 clore colore colore Gli sport. Giocare. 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 Poliziotto. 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 Zucchero. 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 Astuccio. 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 Orecchio. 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 Abiti. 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 Può essere. Può essere. Può essere. Può essere. Vecchio. Vecchio. Colore. Colore. Gli sport. Gli sport. Gli sport. Giocare. Giocare. Poliziotto. Poliziotto. Mezziotto. Zucchero. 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 Astuccio. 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 Orecchio. Orecchio. Abiti Abiti Può essere Può essere Morire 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 Insieme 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 Delfino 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 Cantare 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 Occhio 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 Simpatico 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 latte infermiera lode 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 amico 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 morire morire insieme insieme delfino delfino cantare cantare occhio simpatico simpatico latte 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 infermiera infermiera lode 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 amico amico volare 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 saltare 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 gamba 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 pompiere abbastanza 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 matita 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 blu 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 sopra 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 volare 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 saltare saltare gamba portare gamba gamba dopo matita dove blu sopra sopra forbici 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 raccontare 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 vivere uovo uovo male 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 mossa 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 dentista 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 colla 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 di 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 vivere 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 uovo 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 male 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 mossa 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 aiuto aiuto dentista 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 Serpente Taglio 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 Visita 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 Correre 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 Contare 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 Appena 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Genitori Genitori Stomaco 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 Serpente Bonnie Correre correre cavallo cavallo contare contare appena appena tutti e due tutti e due genitori genitori stomaco stomaco sentire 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 verdura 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 fiore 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 provare provare stivali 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 spingere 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 naso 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 spettoro spettosi che spettosi Spazzola Sentire Sentire Verdura Verdura Fiore Fiore Provare Provare Stivali Stivali Leggere Leggere Studia Studia Spingere Spingere Naso Spazzola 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 Orso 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 Presto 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 Spaz Risposto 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 sicuro raccogliere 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 ancora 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 giù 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 grazie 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 guidare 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 sedersi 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 orso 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 presto presto risposta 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 sicuro sicuro racco raccolto ricco raccolto trattenzione le fosse Ancora. Giù. Giù. Grazie. Grazie. Guidare. Guidare. Sedersi. Sedersi. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Pollo. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dito del piede. Dito del piede. Dito del piede. Dito del piede. Dente. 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 Collo. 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 Amaro. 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 Prima colazione. Posta. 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 Prima. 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 Coltello. Coltello. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Pollo. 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 Dietro a. Dietro a. Dito del piede. Dito del piede. Dente. Dente. Collo. collo amaro posta pranzo coltello coltello asciutto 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 volpe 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare chiedere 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 caramella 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 pane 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 pesce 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 bagnato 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 gesso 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 bagnato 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 asciutto volpe gomma per cancellare chiedere chiedere caramella caramella pane pane pesce pesce bagnato bagnato gesso gesso braccio corto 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 avversario corto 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 piangere leone marmellata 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 nonna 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 marmellata prendere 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 cibo cibo dai un'occhiata righello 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 corto corto catturare catturare piangere piangere leone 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 marmellata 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 nonna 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 prendere prendere Cibo Dai un'occhiata Righello Difficile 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 Vicino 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 All'uno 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Madre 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 Mucca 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 Borsa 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 Spiacente Spiacente Scrivi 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 Vicino Vincino All'uno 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 Il giro Il giro Stare in piedi Stare in piedi Madre Madre Mucca Mucca Borsa Spiacente Scrivi Scrivi Arrabbiato Notare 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 Attraverso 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 Figlia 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 Indietro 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 Lungo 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 Facile Rana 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 A Lungo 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 Anf invari her Rana Rana Lungo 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 Attraverso. Figlia. Figlia. Indietro. Indietro. Lungo. Lungo. Facile. Facile. Rana. Rana. Riempire. Riempire. Cappello. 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 Ascolta. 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 Pagare. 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 Verde. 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 Presto. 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 Cane. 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 Amore. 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 Invitare. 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 Triste. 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 Avere. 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 Cappello. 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 Ascolta. Ascolta. Pagare. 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 Verde. Verde. Presto. Presto. Cane. Cane. Amore. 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 Invitare. Invitare. Triste. Triste. Avere. Avere. BISOGNO. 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 PREOCCUPAZIONE. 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 SEMPRE. SEMPRE. CALZINI. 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 CONIGLIO. CONIGLIOTA. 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 dormire piccolo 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 ventoso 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 scusa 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 bisogno preoccupazione preoccupazione sempre sempre calzini calzini coniglio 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 dormire dormire piccolo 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 ventoso ventoso scusa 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 sensazione sensazione corpo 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 bollire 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 Punto. Dipingere. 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 Mai. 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 A. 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 Gatto. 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 Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Fornitura scolastica. Grido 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 Soffio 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 Corpo Corpo Bollire Bollire Punto Punto Dipingere Dipingere Mai Mai A A Gatto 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 Fornitura scolastica Fornitura scolastica Grido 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 Soffio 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 Assetato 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 Conoscere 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 mano perdere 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 su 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 godere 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 elefante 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 acquistare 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 conservare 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 In giro. In giro. In giro. In giro. Assetato. Assetato. Conoscere. Conoscere. Mano. Mano. Perdere. Perdere. Su. Su. Godere. Godere. Elefante. Elefante. Acquistare. Acquistare. Conservare. Conservare. In giro. In giro. Molto. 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 Riso. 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 Fra. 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 Famiglia. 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 Indossare. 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 Bocca. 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 Grande. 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 Medico. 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 Maldito. Crescere. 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 Aspettare. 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 Molto. Molto. Riso. Riso. Fra. Fra. Famiglia. Famiglia. Indossare. Indossare. Bocca. Bocca. Grande. Grande. Medico. Medico. Crescere. Crescere. Aspettare. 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 Ottenere. ottenere venire speranza cucinare seguire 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 interruttore interruttore affamato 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 friggere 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 nel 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 trasportare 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 ottenere ottenere venire venire speranza speranza cucinare seguire interruttore affamato friggere friggere nel nel trasportare trasportare pepe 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 dire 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 caldo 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 autunno autunno prendere in prestito prendere in prestito cucciolo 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 berretto nonno nonno bene sedia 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 pepe pepe dire dire caldo autunno autunno prendere in prestito prendere in prestito cucciolo cucciolo berretto berretto nonno nonno bene Bene. Bene. Sedia. Sedia. Piede. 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 Dare. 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 Ricco. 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 ricco malato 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 dolce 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 rendere arrendere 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 camminare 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 destra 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 figlio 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 grigio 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 piede grigio piede dare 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 ricco ricco malato dolce arrendere camminare camminare destra destra figlio figlio grigio grigio dispessore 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 aperto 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 patata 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 restare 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 ginocchio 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 calcio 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 Capre Odiare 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 Cravatta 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 Modificare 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 Dispessore Dispessore Aperto Aperto Patata Patata Restare Restare Ginocchio Ginocchio Calcio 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 Capre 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 Odiare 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 Cravatta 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 Modificare Modificare Aperto Aperto Amor Aperto